Ma caglie le deve dire! Si è messo con la macchinina su mezzo agli altri, guarda dove dov'è Dov'è? Dov'è? Stato che arrivo! Guardate? Ah! Adesso scherzo! Curva! Dai dietro! Più gas! Veloce! No! Mi sono spazzato! No! Adesso passo! Quando il capo me la forza è levante, libero! Vai divante! Stai il carforo eh! Vai avanti! Vai! Vai! Questo è un altro mezzo eh! Vai Deola! Aaaaaaaaaah! È piccolissimo! Buonissimo eh! Vengola dai gas! Vai torna indietro! Che ce la fai? Provaci! Vai! Oh! Molto c'è gallo! Dai che ce la fai? Gì gas! Va là! Vieni, vieni! Vieni subito! Aiaiaiaiai! Ha bevuto! Aiaiaiai! Ha bevuto! Vieni subito! Vieni subito! Un centimetro! Vieni subito! Vai, vai! Dai! Vieni subito! Vieni subito! Vieni subito! Vieni subito! Bravo, dai! Vieni subito! Vai, vai! Sei fatta! È finito quattro gol! Bravo, bravo! Vieni subito! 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 Vai un po' più avanti! Se questo viene forte di accanto! Mi sei rimasto dietro! Vieni subito! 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 Vieni subito!